Olio! Diego recupera via! Stai correndo avanti e indietro per niente! Calmo! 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 Acqua? Si! Acqua che siete nel momento lo sballo! Vieni vieni! Come la parella! Bravo Bri! Si è in carenza del giro al 10 Bravo Bri! Bravo! Vai al Bri! Ok è ora del cambio! È ora del cambio Brizzo! Aspetteranno un minuto Velocizza un attimo Si infatti velocizzati Per dindirindina Su pushbacco Dai pushbacco Ma c'è il moralizzatore Sì! Bravo Diego canna! Sono qua 3! Ma questo è calore! Un attimo! Un attimo! Un attimo! Quando esce entri eh! No quando esce entri eh! No quando esce entri un cazzo! Va bene va bene! Eccola! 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 Aspetta al prossimo! Dai al 10! Paolino! Se non sei lì sulle testa di vinca! E poi! Che piccolo! Senta! No. Io non so! In un altro! Non so... Che stu! Ma canto! Sento fuori! Un po' il giochetto! E' la situazione eh! Si giù. E' qualcosa... E' un terrazzo di sacco! Lo vedo un po' terrazzo! bravo Tone abbiamo dato occasione speccata voto 2 dai Giano stupro enorme eh vai Giano io ti fingerprints bravo dá標are dai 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 vado a quello che uno bacio adesso non mi accorto di giocatore occhio attenti bravo porti qua la palla eh no facciamo il cambio partito io non riesco a lasciarlo grande bobe tranquillo che rumore fa la pelicita ui sta come dole oh ciao si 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 dai stiamo 2 bravo gaucho vai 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 solo solo ma dai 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 va bene va bene bravo bravo maschione stai lì paolo bravo stai poca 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 r r r r r r r r r non , r r r r r r dai va bene va bene va bene